Canta incontaminata grazia della donna che amo, fischia rincorse ardite e ricomposte sfere, palesi nel dondolio dei fichi, nel chino agitarsi dei pini, ritti a Dio, stagliati in mare, sagoma di perfetto blu, sorriso dal cuore. Come il sole, non interrotta cortesia d'estati, sorridi di bianche vesti e lucenti sguardi, induci melodie semplici alle comuni genti d'Otranto, che accompagni dal cuore lungo il morso ruido delle loro faccende. Come l'alba, insorgi lilla tra le vesti e i fianchi. Allo Stora, riversa al cielo immacolato sole, risplendi grazia sulle rocce scolpite. Debita all'acque, al fresco fragor rintenta, ti vedo, goccia d'estate, ospitare il mondo intero nel vagito dei tuoi gesti.